Nella puntata precedente, Itaca è una ferita aperta. Nell'ombra della sua stessa reggia, Ulisse ha osservato il banchetto dei lupi, stretto nei suoi stracci come un predatore in agguato. Melanto, il serpente nutrito al seno della regina, ha sputato il suo veleno contro il mendicante. Un insulto che Ulisse ha incassato in silenzio, lasciando che l'ira mettesse radici profonde nella polvere del palazzo. Poi l'incontro più difficile. Davanti a Penelope, a un passo dal respiro della sua sposa, il re ha dovuto indossare la maschera del forestiero. Ha ascoltato il suo dolore, ha sentito il profumo della sua pelle, ma ha taciuto. Il cuore, un tempo d'acciaio, ha tremato davanti al dubbio della regina. Per il divertimento dei proci è stato spinto al fango. Contro il gigante Iro, Ulisse ha dovuto mostrare, per un solo istante, il muscolo del guerriero. Un colpo solo. Il rumore dell'osso che si spezza è stato il primo rintocco della vendetta. Ma il segreto è quasi affogato in un catino d'acqua. Euriclea ha toccato la cicatrice antica, ha riconosciuto il suo re. E Ulisse, con la mano alla bocca della vecchia nutrice, ha dovuto minacciare la morte per proteggere il destino di tutti. Quando farò scorrere il sangue delle altre ancelle traditrici, ucciderò anche te. Hai capito? Infine, tra gli scherni sguaiati dei pretendenti e l'odore del grasso bruciato, il re ha varcato la soglia del banchetto. Il tempo della pazienza è finito. Oggi il bronzo reclamerà il suo trono. Ascoltate, pretendenti che divorate questa casa. Voi dite di volere il trono di un re, ma il trono ha un prezzo che la vostra carne non conosce.
Questo è l'arco di Ifito. Mio marito non lo portò a Troia. Lo lasciò qui, come memoria di un uomo che sapeva uccidere con grazia. Eccovi la prova. Chi di voi saprà tendere questo legno? Chi farà cantare questa corda fino a far passare il dardo attraverso i 12 cerchi delle scuri? Quello io seguirò. Lascerò questa casa, che ancora profuma di lui, per diventare la sua sposa. Portate le scuri nella sala d'ombra. Vediamo chi di voi ha ancora il sangue di un uomo nelle vene. Guarda, Filezio, è l'arco del nostro re. Sento ancora l'odore del mare e del cuoio. Profuma di lui, come se non fosse mai partito. Ulisse, se solo tu fossi qui. Sciocchi villani! Perché piangete come vedove? Non vi basta il dolore della vostra padrona. Mangiate e tacete, o andate fuori a piangere tra i vostri porci. Quell'arco non è per mani stanche. È il verdetto che spazzerà via i deboli. Andiamo nell'altra sala e finiamola con questa farsa. Madre, il tuo compito qui è finito. Torna nelle tue stanze, nell'ombra delle stanze alte. L'arco non parla alle donne. Guardatemi, non lascerò che mia madre parta da questa casa con un estraneo, se le mie braccia sono ancora degne del nome di mio padre. Spostatevi, sarò io il primo a interrogare questo bronzo. Se passerò i 12 cerchi, Itaca resterà mia. E voi tornerete al fango da cui siete venuti. Il leoncino ha imparato a ruggire. Fa pure, Telemaco. Ma ricorda che il legno di tuo padre ha la memoria lunga. Non si piega per la rabbia di un fanciullo. Se fallisci, ragazzo, il fango di cui parli sarà l'unica cosa che ti resterà di questa reggia. Guardatelo, il figlio del grande Ulisse. Nemmeno la corda vuole obbedirgli. Forse l'arco riconosce il sangue e il tuo non basta. Ride chi ha paura, perché quando quest'arco sarà teso,
non riderà più nessuno. Basta perdere tempo. Abbiamo riso abbastanza. Se il ragazzo non è capace, che lasci l'arco a chi ha braccia d'uomo. Sì, falla finita! Che qualcuno lo pieghi e si torni a banchettare. Non serve più. Il servo non dovrebbe nemmeno toccarlo. La casa del mio re è piena di uomini indegni. Se Ulisse fosse vivo, il cielo stesso tremerebbe. E se fosse vivo davvero, lo servireste ancora? Fino alla morte. Contro chiunque. Non stupitevi del mio aspetto. Atena mi ha coperto di strazio e di miseria, perché il colpo giunga quando nessuno lo attende. Sono Ulisse, ma non come mi vedete. Vecchio, che parole sono queste? Questa ferita me la fece il cinghiale sul Parnaso, quando ero giovane. Io lavai quel sangue con le mie mani. Nessun altro uomo porta questo segno. Ulisse, mio signore, sei tornato finalmente. Non versate lacrime ora. Atena mi ha nascosto agli occhi dei proci, ma non per sempre. Quando l'arco sarà mio e il primo uomo cadrà, saprete che l'inganno è finito. Che dobbiamo fare? Chiudete le porte. Non dite il mio nome a nessuno, finché il sangue non avrà pagato il sangue. Il tempo è giunto. Questo maledetto arco non si piega! Ulisse doveva avere sangue divino per piegare una bestia simile. Non si muove. Lasciatemi tastare il legno! Vediamo se ho ancora il midollo di un uomo o se sono solo un'ombra. Taci, cane. Mangia i tuoi avanzi o ti mozzo la lingua. Dategli l'arco! Io sono il padrone di questa casa. Vediamo se sapete reggere la vergogna.
difetti. Sono tornato. Dove sono le armi? Il bronzo aveva taciuto. La sala d'ombra era ora un deserto di carne e cenere. Sotto la luce spietata di mezzogiorno, Ulisse appariva come un leone tra i resti di una mattanza, saturo di sangue e polvere, immobile davanti al destino compiuto. Richiamate dal re, giunsero le 12 ancelle che avevano macchiato l'onore della casa. Sotto lo sguardo gelido di Telemaco, furono costrette a un'opera infame: trascinare fuori i cadaveri dei loro amanti e lavare il sangue dai troni e dalle mense, finché la pietra non tornò nuda e fredda. Poi la legge antica pretese il suo pegno. Le donne furono condotte al laccio, morendo in silenzio come uccelli presi nella rete. Infine toccò a Melanzio, il servo infedele che aveva armato i lupi. Vi prego, perdonatemi! Te lo puoi scordare. Mozzarono le orecchie e il naso, recisero mani e piedi e gettarono ai cani il cuore del tradimento. Il fuoco fu acceso e lo zolfo arso. Un fumo bianco e denso purificò le travi dal peccato e dall'odore della morte. Solo allora Itaca tornò a respirare. Nelle stanze alte, protetta da un sonno divino, Penelope ancora ignorava che la polvere della sua casa avesse bevuto il sangue degli impuri. Penelope! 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 Mia regina. Svegliati, mia regina. Il tempo dell'attesa è finito. Ulisse, tuo marito è tornato. Non pronunciare quel nome. Gli dei si divertono con me. Non questa volta. L'ho riconosciuto.
I proci giacciono nella sala. La casa è di nuovo sua. Vieni, guardalo con i tuoi occhi. Madre, quest'uomo ha salvato la nostra casa, ha abbattuto i tuoi nemici e ora siede davanti a te. Perché il tuo silenzio pesa più di tutte le sue ferite? Figlio mio, il mio cuore non conosce più approdo. Lo guardo e tremo. Lasciala, Telemaco. Per 20 anni ha parlato con ombre e menzogne. Ora teme che anche io sia una di esse. Se è davvero colui che partì da queste mura, esiste un segno che solo noi due conosciamo. Euriclea! Porta fuori il grande letto. Prepara un giaciglio per quest'uomo nel corridoio. Donna, chi ha osato toccare il mio letto? Nessuna mano d'uomo potrebbe spostarlo. Io stesso lo costruì, attorno al tronco dell'ulivo vivo, radicato nella pietra. Le sue radici sono ancora lì, Penelope? O qualcuno le ha recise mentre ero lontano? Ulisse! Ma il destino di un re non conosce riposo. All'alba, Ulisse cercò il vecchio padre Laerte tra i filari degli ulivi, per ridargli quel figlio che il mare non era riuscito a inghiottire. Straniero, anche tu sei venuto a compatire un vecchio? No, padre. Sono venuto a restituirti ciò che avevi perduto. Ulisse, se davvero sei mio figlio, dimmelo senza parole. Vedi quell'ulivo spezzato? Fosti tu a mostrarmelo da bambino. Lì mi insegnasti a innestare la terra. Allora, il mare ha fallito. Fu un abbraccio di terra e lacrime sotto il sole di Itaca, ma l'ombra dei proci non era svanita con loro. I padri dei morti chiamarono il sangue e il bronzo tornò a brillare nella piana sotto la reggia. La guerra sembrava l'unico verdetto possibile. Fermatevi, uomini di Itaca! Non altro sangue macchi questa terra! Il bronzo cadde nella polvere
La pace, antica e solenne, tornò a regnare. Penelope, l'Ade non mente. L'ombra di Tiresia mi ha sussurrato un ultimo sentiero. Dovrò ripartire, camminare fin dove gli uomini non conoscono il sale, finché il mare non sarà che un ricordo sbiadito. Solo allora troverò la pace. Lascia che le ombre parlino, Ulisse, e che gli dei ascoltino. Hanno già avuto la nostra giovinezza e i miei pianti. Ma stanotte non esiste tempesta o decreto capace di strapparti dal mio petto. Stanotte il destino deve attendere.